Ciao a tutti, buon venerdì, eccoci sempre qui con i nostri copricapo per non perdere i pensieri buoni, trattenerli in testa e con i nostri proverbi africani. Oggi ne abbiamo uno piccolo, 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 ma interessante. Allora, hai un dente solo? Sorridi almeno con quello. Usiamo bene quelle risorse, anche poche, anche se ci sembrano insignificanti, anche se non ci sembrano adatte, ma facciamone un grande tesoro. Facciamole lievitare, anche se adesso lievito non ce n'è più in giro e noi usiamo un altro lievito. Buona giornata!